Buongiorno, mi chiamo Giuseppina Mussari e sono la direttrice della Biblioteca Reale di Torino. Sono una bibliotecaria e lavoro presso l'area Cura del Patrimonio dei Musei Reali. Oggi aprirò per voi le porte del grande salone palagiano della biblioteca, attualmente chiuso per l'emergenza sanitaria e tenuto in penombra per garantire al meglio la conservazione dei volumi. E vi presenterò un'edizione della Divina Commedia illustrata da Gustave Doré. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ai quanto a dir qual era e cosa dura, e sta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte, ma per trattar del ben che io vi trovai, dirò dell'altre cose che vi ho scorte. Io non so ben ridir come ove entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poiché io fui al piede d'un colle giunto, là dove terminava quella valle, che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta, che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta, che nel lago del cor m'era durata la notte che io passai con tanta pieta. Mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra o d'omo certo. Rispuosemi, non omo, omo già fui, e li parenti miei furon lombardi, mantoani per patria ambedui. Nacqui sub Iulio ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliol d'Anchise, che venne di Troia, poi che il superbo Lion fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che è il principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi il largo fiume, risposi o lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti, onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei il mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stile che m'ha fatto onore.